Sì, va bene a un maragno con un zio scompio, con una a guardare la televisione, a te le fiammello c'è il telegiornale, con una notizia strada più che mai. Oggi nel deserto è nato un fiore, come sia successo questo non si sa, è una rosa rosa portata tanto amore, per esistenzione non la faccia, oggi nel deserto è nato un fiore, era questo fiore, un altro nascerà tutto il Sahara.